Ciao ragazzi, volevo dirvi che questo giovedì alle ore 15, cioè le 3 del pomeriggio fino alle 5, 5 e mezza sempre del pomeriggio Ci troveremo a Torino in Piazza Castello in cui potremo cazzeggiare, raccontarcela, far foto, autografi, quel che volete Teoricamente ci sono solo io e forse un mio amico di nome Dami che fa anche lui YouTube E nulla, quindi ci vediamo questo giovedì, mi raccomando, ci vediamo lì, bella Buongiorno a tutti, mi nomi a me Ciao a tutti ragazzi, io sono me oggi, siamo qua a scontissimo venti per... Ok, vabbè, ti lascio stare, vabbè Comunque siamo in questo nuovo video sul SkyJine, dopo tantissimo tempo siamo in compagnia del sexy Dami C'è Babbo Natale Ciao Babbo Natale, tu che hai sbagliato periodo, non volevo dirtelo mai, tra 6 mesi circa neanche, 5, quindi fuggi Go Luke, siamo in partita, quindi bella, iniziamo a prendere le robe Sì, allora, ho trovato un diamante, figata Ho già trovato il diamante? Sì, c'è un piccone in diamante ora, non serve un cazzo Un piccone in diamante è sbetter Voglio rischiare con il... Oh sì, ho un cuore in più Ha un cuore in più? Oh, un cuore in meno Ahahahah, volevi Volevi Guarda che faccia Vado a prendere l'oro Perché è l'oro o l'oro? L'oro Sicuro? Sì, l'oro che fa l'oro Ho un cuore in più, mi sento sexy Ho un cuore in meno, mi sento povero Esatto, succede sempre così Ma sono full diamond Ma quanto sei bravo? È già full diamond Sono troppo fighissimo Ho una spada di diamante per te se vuoi Oh davvero? Allora vengo a prenderla Sì Sono sulla piattaforma in metà tra le isole In metà tra le isole Sì per andare a quella in centro La vedo La vedo La vedo Ciao Te l'ho vomitato Grazie Prego Mi vomite le cose Smettila Noi siamo i Mori Ok uno è morto Ma ero già nella Cosa principale Ecco l'isola principale Hai capito? Ah c'è un pirla Che stava cercando di andare da Dallo zombie Lo toccato è morto E' carino Noi abbiamo ancora il 100% Ma siamo fortissimi Sì perché Ero io a difesa del tutto Ma si può incendiare lo zombie gigante? No Non prende danno Però puoi incendiare il villager E così muore E' una figata Incendiare il villager E' vero Allora Andiamo a darmi a prendere Un coso di diamante Ma che cazzo sto dicendo? Un secchio di lava Io sono dislessico Sono dislessico Stanno sentimento da me Aspetta Ora arrivo a aiutarti Io sto combattendo tantissimissimo Mi hanno regalato anche Tre frecce Che carini Mezzo cuore Morto Vado a prendere tantissime frecce Perché me l'ha detto Gesù Bravo Ok Ok Allora Sì Sto indietro Sto indietro Mi seguo Mi seguo Mi seguo Andiamo Ehi ma cosa è questo? Cosa sei tu? Esplode Oh Andiamo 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 a distruggere La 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 Lo sto prego Lo sto prego E' tipo morto Sei morto tu? Ok No E' tipo morto Vada Io ho pure la mela d'oro Lanci le frecce Lanci le frecce Lancio le frecce io Vai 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 La metà della vita Ci stanno attaccando il nostro Infami No no Stanno togliendo vita però Attenzione Tu continua Grandissimo Pure i verdi ci stanno aiutando ora Bravo Bravo verde Bravo Questo è tipo mortissimo è quasi 29% 2,15 Appena muori vai a Vai a vedere Il nostro coso Mi metto la difesa Ok 120 Fuggo Grandissimo Ok Io direi di fare anche un piccolo muro Il nostro carissimo zombie Così a meno non vengono A rompere le palle Ok 95 87 75 51 Mi sta per distruggere Ok È meno del 5% Buono buono No Sto per morire Non ci credo C'è due colpi e muore Io sono morto Che sfiga Però Ammettetelo Sono stato preoccupato È fortissimo Tizio Venti far presidente Magari Mi chiedo una freccia Dall'altra parte del globo È vero Facciamo uno shot Adesso muore È andato È andato È andato Sono stati Che è stato Che è stato Non lo so Ok comunque io ho fatto un moretto assurdo Oh Cosa fai verde Cosa fai Cosa fai Cosa fai Mori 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 Nel precipizio Nel precipizio Dai Guarda Tutti e 4 per un verde Quanto siamo bravi da 1 a 10 Guarda Quello ammazzo pure Io con una freccia Adesso è morto Ok Ora dobbiamo Proprio Dal centro Aggressività pura Contro la biste Contro Che biste c'è? Chi sono i cattivi qua Ci sono immaginate che sono scarse ma io direi di andare verso i verdi Oh riesco a beccarla qua giù quanto sono bravo Vai distraimelo Io compisco lo zombie A parte che non riesce a prendermi sto qua Quanto è bravo Volevi Buttati Vai Buttati Eh No Suino No No Eh cazzo Sono caduto Oh ma quanto è forte sto qua Ma quanto è forte Ma quanto è forte No sono cadute nel vuoto più cosmico Dai però Sono caduto inutile Sei più inutile del pisolo del papa Dai Intenditi È il verde che mi sta stuprando Aiutami Sta arrivando Sta arrivando Sta arrivando Sta arrivando Sta arrivando Sta arrivando Per carità No no Proprio no Tu via Fuggi Fuggi Proprio no Via Fuggi Neanche tu Tutto giù Tutto giù Via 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 Ok lui è morto Arrivo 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 Morto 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 Dai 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 Ok Dai andiamo Sono stato bravo Ho vinto dell'ora Troppo easy Troppo easy Troppo bravi Siamo ancora quelli con Il livello più alto Perché noi Siamo sexy Esatto Esatto Dove sei? Sono No non sono centro Sei andando verso il centro Ok perfetto Ti ho visto L'ho vista L'ho vista L'ho vista L'ho vista Vado a destra A destra E volevi Guarda che male Andiamo dai Verdi Dai verdognoli Si Sii Ma dio Cantante Ma come si fa a cadere così Però dai Buono Che palle Cioè sto andato nell'acqua E sono caduto Figa Questo qua non vuole andare giù Di sicuro Guardalo Guarda Madonna mia 33.000 danni In 0 secondi Ma quanto fai schifo Uomo Ho perso un cuore Guarda c'è un altro Ah ne ho perso un altro ma che sfiga Non si sono accorti di me Sto facendo una cosa fighissima Sono salito in cima alla loro costruzione Attenzione Hanno un arco anche loro Non posso farmi nulla perché c'è il loro zopo in mezzo No sono morto Ce la sto facendo Ce la sto facendo Che spam ho finito le frecce Death fail Creatura immonda Mi toccano Mi hanno toccato forte Non dirlo troppo forte Mi hanno toccato malissimo Dai figa figa Sì grandissimo Sono dentro Sta arrivando Riuscirà a uccidere 121 44 49 L'hai sentita L'hai sentita E Rosic Hanno perso Che bello Che bello Che fai Ok ragazzi Spero che questo video sulle sky giant Vi sia piaciuto Ringraziamo il sexy dummy Per aver ucciso tutti i giganti Bravissimo Bravissimo Sei meglio Faccio solo il mio lavoro Bravi Quindi chiamate lui Se avete bisogno contro i giganti Che infestano il vostro quartiere Il vostro avvicinato Ci vediamo al prossimo video Tutti giorni all'ora 18 All'ora 14 Con l'UHC Ma crede sia già finita Quindi da C20 è tutto Ciao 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 No No Torni indietro Torni indietro Hai dimenticato la cosa più essenziale Dei miei video Il puff finale Paa Paa